Ehi! Sono desolato, ti sei fatta male. So. Io no, no, tutto bene. Sei sicura? Sì, non guardavo dove mettevo i piedi, ma vado alla grande. Davvero. Oh, grazie al cielo. Principe Hans, delle isole del sud. Principessa Anna di Arendelle. Principessa? Milady. Oh! Oh! Ciao. Sono sempre... Oh! Per... Imbarazzante? Non tu, ma solo perché siamo... Io sono imbarazzata, tu sei bellissimo. Aspetta che... Mi scuso per avere urtato la principessa di Arendelle con il mio cavallo. E... Per quanto è successo da lui? No, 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 non fa niente. Non sono quel tipo di principessa. Se avessi urtato mia sorella Elsa sarebbe stato... No, mamma! Perché lei è... Ciao! Ma... Per tua fortuna sono solo io. Solo tu. Le campane! L'incoronazione! Io... Meglio che vada! Devo andare! Io... È meglio che vada! Ah... Adio! Oh no! Oh!